Fabrizio Dorigo, lei è un liquorista, è il creatore di questo Green Gin The Wild. In questo caso più che liquorista si è improvvisato alchimista, ha fatto una ricerca, uno studio molto complesso sui profumi. Allora, in realtà è proprio così. Il Green Gin è un step ulteriore del nostro Gin Bakur, che era il primo gin che abbiamo prodotto da qualche anno, in cui avevamo selezionato botaniche italiane ma poche botaniche, quindi nel Bakur Gin abbiamo il limone e la salvia. Da questo prodotto abbiamo cercato di implementare le nostre conoscenze producendo un Green Gin in cui comunque utilizziamo dei botanici, solo botanici italiani, ma incrementando le componenti, le sfaccettature aromatiche del prodotto. Quindi oltre alla limone e alla salvia abbiamo aggiunto altri 8 botanici per cercare di fornire al prodotto delle sfaccettature di verde, come richiama il prodotto, che possono essere fresche, balsamiche, speziate, secche, come di solito il concetto di verde è utilizzato in onologia. Quindi il nostro scopo è quello di dare un prodotto che sia il più possibile armonico e che offra al consumatore delle sfaccettature, delle riconoscibilità uniche, quindi in modo tale da fornire poi a chi beve una possibilità di utilizzare il gin in vari cocktail come meglio aggrada. Questo Green Gin The Wild diventa l'ingrediente, l'elemento principale di un drink molto particolare. Allora, noi siamo partiti dal Green Gin pensandolo comunque per il gin tonic, che è di solito la declinazione più semplice. In questo caso, partendo sempre da un utilizzo di botanici mediterranei, italici, abbiamo abbinato il nostro Green Gin a una tonica mediterranea, quindi molto leggera. L'effetto che volevamo replicare in questo caso è di dare un gin complesso e molto sapido, quindi che aiuta molto la salivazione e dà freschezza. Poi oltre a questa declinazione semplice abbiamo pensato a una declinazione un po' più complessa, in cui abbiamo detto il Negroni, quindi vermouth, bitter e gin, come lo possiamo riarrangiare con il nostro Green Gin. Quindi abbiamo usato il Green Gin, il vermouth rosso sempre bottega, e anziché usare il bitter abbiamo usato un amaro alle erbe alpine sempre di nostra produzione. Il risultato è accrescere ancora più le sfaccettature verdi date dai botanici nell'amaro e fornire un prodotto leggermente meno amarotico in cui di solito si ha nel Negroni, quindi più piacevole anche a livello gustativo.